Leo e Tig Alzatevi, pigroni! È ora di svegliarsi! Se lasciassimo perdere per oggi ho tanto sonno! Svegli, addormiglioni! In formazione! Tirate in dentro la pancia e ora... Un po' d'aerobica in acqua! Che cosa? No, è ora del tiro al bersaglio! Tiro al bersaglio! Ok, c'è un vecchio albero in questa raduna! Allora, chi di voi farà da bersaglio? Uno, tre, cinque! Credo di aver scelto proprio te! Perché devo farlo sempre io? Non discutere! Fa subito da bersaglio! Dove? Coraggio! Pronti? Mirate e... Fuoco! Mancato! Bene, basta così! Ehi, che ti prende? Cerca di essere un po' sportivo! Stiamo facendo un gioco qui! Ma è un gioco orribile! Non è orribile! È un gioco bello, anzi bellissimo! Vuoi fare un gioco vero? Giochiamo insieme a battaglia navale, allora! Battaglia navale! Ehi! Tutti in coperta! Calatela ancora! Sì! Agli ordini, signore! Salpiamo! Capitano! Ci sono degli scogli davanti a noi! Guardia Marina! Passami il cannocchiale! Ecco il cannocchiale, capitano! Timone abba bordo! Sì, timone abba bordo! Guardia Marina! Tissate la bandiera! Tissò bandiera? Oh! Accidenti! C'è un uomo in mare! Ehi! Marinaio! Cala la scialuppa! Quando ti serve di fare qualcosa? Wow! Per mille balene! Visto? Ecco! Questo è quello che io chiamo un vero gioco! Ma tu guarda che roba! Beh, d'altra parte, se... Questa fosse una nave pirata! Una nave pirata? Oh, beh! Fantastico! Sì, ma dove la prendiamo una nave pirata? Perché ora non ne costruiamo una? Cosa? I pirati non costruiscono le loro navi! I pirati le rubano! Dobbiamo solo aspettare che arrivi il momento adatto! Ops! Amici! Credo che siamo in ritardo per la lezione di Mappa Pendiga! Giusto! Meglio andare! Spike! Guarda un po'! Che c'è? Sono andati? Ci siamo allora! All'abordaggio! All'arrembaggio! Ciao, Mappa Pendiga! Ci dispiace per il ritardo! Ricordate! Colui che è in ritardo ruba del tempo a colui che aspetta! E il tempo è qualcosa che non potete riavere indietro! Ma oggi sono venuto qui per parlarvi di qualcos'altro! In realtà, quello di cui volevo parlarvi è l'amicizia! Qualcuno riesce a spezzare questi rametti? È facilissimo! Insomma, guarda quanto sono sottili! Tig! Non riesci a spezzarne neanche uno! Che razza di... Che razza di strana folle magia è questa? Strana magia? Ha ha ha! Perché non fai un altro tentativo? Beh, allora... Avete capito adesso di che magia si tratta? Ah! Io lo so! Io lo so! Scegli me! Ma certo! Di pure, Mila! Quando siamo insieme siamo molto... Molto più forti! Bravissima, Mila! Pirati! Pronti con i cannoni! Liberiamoci della bandiera nemica! Una nave pirata deve avere una bandiera pirata! Bandiera pirata! Spike! Guarda come sono storte e piegate le loro spade da non credere! Sciocco sono sciamole! Io sono il capitano Spike! Avete capito? Capitano Spike! Capitano Spike! Che facciamo quando quello a macchie e quello a strisce torneranno? Per mille barili li faremo a pezzettini! Avete visto quanti cannoni abbiamo? Avete visto quante sciamole abbiamo? Sì! Sono tutte piegate! Oh, e abbiamo anche idee geniali! Idee da pirata! Allora? Ci sarà una giungla davvero fitta lì? Sì, Mila! Nient'altro che giungla fitta e impraticabile! E animali selvaggi! E pesci mangia uomini! E ragni aggressivi! Forse dovremmo evitare un'isola così deserta! Che cosa dici? Soltanto un'isola deserta può farti diventare un vero marinaio! Ma forse è davvero molto lontana! Che cosa faremo mentre navighiamo verso quell'isola? Raccoglieremo provviste! Tu, Mila, raccogli qualche noce! Tig raccoglierà dei funghi e io prenderò delle bacche, d'accordo? Mettiamoci al lavoro! Ehi, striato! Ti stai preparando a un viaggio in terre lontane? Non sono affari tuoi! Beh, sono solo preoccupato per te, perché la tua ciurma è alquanto inaffidabile! Sei tu quello inaffidabile! Dovresti sentire come ti chiama Leo prima di parlare! Ha detto, Tig non è un bravo timoniere! Dai a lui la nave e la affonderà in un baleno! E Mila ha detto, sì! Posso governarla io! Facciamo correre Tig in giro come un bravo mozzo! Ma dal nostro punto di vista è abbastanza ovvio chi è il vero capitano della nave! Davvero? E dimmi chi sarebbe! Oh cielo! Ovviamente sei tu, striato! Solo tu hai le strisce sulla pelliccia, cosa indispensabile per essere un marinaio! Già, ha detto proprio questo! Come può fare lui il capitano se non ha nemmeno le strisce sulla pelliccia? E Mila ha detto, dobbiamo far fare a Leo il mozzo! Così non si monterà la testa! Ma tu pensa! Hanno anche detto che non c'è posto per le femmine a bordo! Cosa? Cosa, cosa? Sì, hanno detto così! Te lo immagini? Cosa? Ehi, cosa? Basta! Sbattetela in cella! Aiuto! Aiuto! Leo! Tig! Aiutatemi! Nessuno ti aiuterà! Nessuno ti salverà! Oh no! Che tristezza! Quindi tu hai... Le strisce sulla pelliccia? Che tu ci creda un no, Leo! E allora? Comunque non diventerai mai capitano! Capitano? Di voi due! No, grazie! Non rimetterò più piede sulla tua nave! Beh, giocaci tu con la tua dolce Mila! Non se ne parla! Lascio Mila a te! Io non voglio rivedervi più, altrimenti... Altrimenti che cosa fai? Aiuto! Chi è stato? È Mila! Leo, Tig! Aiutatemi! Ehi tu! Lascia andare Mila! Neanche per sogno! La vostra ciurma ora è nostra! E anche la nave! Yoh-oh-oh! Visto, amici? Quando siamo insieme siamo molto più forti! Visto, amici? Prendete questo! Aspettatevi! Urrà! Ce l'abbiamo fatta! Ce l'abbiamo fatta! Scappate, scappate! Malvagi pirati! Leo, ancora non mi sembra possibile Come ho fatto a credere alle parole delle martori? Non preoccuparti! Tu e io saremo migliori amici per sempre! Amici? Che cos'ha Leo nelle zampe, eh? Nelle zampe? I rametti! Sì, i rametti! Che possono essere spezzati soltanto un rametto alla volta! Avanti! Salpiamo! L'isola deserta è là che ci sta aspettando! Guardia marina, missa la bandiera! La fuga dei pennuti Ciarti! Va a vedere cos'è tutto questo baccano Smettetela con il vostro cinghettio! Subito! Non riusciamo a prendere sonno! Fate silenzio, avete capito? Chi è che si agita così a quest'ora del mattino? Sono stati loro! Smettetela di parlare! Ehi voi! A me sembra che siate voi a parlare qui E gli uccelli stanno cantando Nessuno canta altrettanto bene nella foresta Eh sì, questo lo vedremo! Brutti mostri via! Non vi voglio accanto a me! Voi non mi fate dormire? E io dico scià! È il momento di cantare E di farvi ascoltare Tutti in coro squarciagola Come una voce sola Sciò chiumati sciò! C'eravamo prima noi! Non vi vogliamo qua! Non ci fate dormire! Non vi fate spaventare Non vi possono cacciare Noi vogliamo ascoltarvi Siamo qui per ammirarvi La foresta è nostra! Se ne devono andare! Gioia, canti ed allegria Canteremo in compagnia Prepariamo l'atmosfera È arrivata primavera E per tutta la foresta È una favolosa festa Disturbate il nostro sonno! Non vi vogliamo qui! Non ci fate dormire! Questa foresta non è solo vostra Quindi smettetela di fare prepotenti Lasciate in pace i nostri vicini piumati Ah sì? E che ne dici di questo? E questo? Che state facendo? Smettetela immediatamente! Sono io il capo da queste parti Avete capito? Dici sul serio? Comunque non sei il mio capo Ah sì? Siamo noi, signori di questa foresta! Non credo proprio! Non potete niente contro di noi! Prendi questo sacco di pelo a strisce! Cosa? Ti faccio vedere io adesso! Aspettate, non abbiamo tempo per voi adesso! Leo, attento! Guardati le spalle! Smettetela! Smettetela subito! Se ne stanno andando! Gli uccelli se ne stanno andando! Possiamo fare una pausa? Che succede? Vi arrendete? Finalmente avete capito chi comanda qui! Non tu! Aspetta e vedrai! Torniamo tutti alla base! È ora di elaborare il nostro piano di battaglia! Possiamo fare una volta! Sì? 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 Tig e Yara, voi aspettate in agguato Mila, tu corri da questa parte E attirali in una trappola Queste sono... oh no! Cosa sono queste creature? Da dove provengono? La mia mamma mi ha detto che subiano il sangue a tutti Oh, che cosa terribile Ora che facciamo? Scappiamo da Mappa, dobbiamo dirglielo Mappa Pindiga, ti prego aiutaci Mappa Pindiga, non so come fare a svegliarlo Oh no, le squittenti! Questi sono zanzali squittenti Afferrate i rami di pino Andate alla caverna Di corsa! E ora che facciamo? Restiamo qui per sempre Per quale ragione per sempre? In inverno le zanzare squittenti dormono Mappa Pindiga, che razza di animali squittenti sono? Sì, che cosa sono queste zanzare? Il mio bisnonno ha raccontato questa storia a mio nonno Un giorno il fratello dello spirito della taiga, Amba, gli stava facendo visita Ma Amba era così cattivo che gli animali della taiga non volevano avere niente a che fare con lui Questo faceva arrabbiare tanto Amba Così decise di punire gli animali Chiamò sciami di zanzare, zanzare squittenti I poveri animali non potevano nascondersi da nessuna parte Andarono a lamentarsi dal benevolo spirito della taiga Che chiese alla tigre di occuparsi delle zanzare Ma la tigre non poteva farci niente Le zanzare squittenti erano troppo piccole e veloci Allora lo spirito della taiga mandò il leopardo a combatterle E poi il lupo Ma tornarono a mani vuote Allora un piccolo uccellino volò da lui e disse Posso provarci io? Lo spirito della taiga ha consentì Puoi amico mio L'uccellino intonò una canzone melodiosa Invocando tutti gli altri uccelli Rispondendo alla chiassosa chiamata Gli uccelli riempirono il cielo Le loro ali sbattevano con vigore E i loro becchi scattavano con tonante potenza Non era passato neanche un giorno Che le zanzare scomparvero So cosa dovremmo fare Dobbiamo far tornare tutti gli uccelli qui nella foresta Il problema è che non so come Gli abbiamo fatto molto male Questo spiega come mai ci sono così tante zanzare nella taiga Allora ditemi che cosa avete fatto agli uccelli? Beh prima abbiamo cercato di difenderli dalle martore Gli abbiamo davvero tenuto testa E poi le cose sono peggiorate Vieni Spirito della taiga Vieni a noi Spirito della taiga aiutaci Aiutaci spirito della taiga Altrimenti si seccherà e diverrà un deserto Forza avanti Oh grande spirito della taiga Oh grande spirito della taiga Ti prego aiutaci a riportare gli uccelli nella nostra foresta Li tratteremo sempre con rispetto E non faremo più loro del male Li proteggeremo a costo della vita Ti supplico grande spirito della taiga Mi manca tantissimo sentirli cantare Baderemo a ognuno di loro Non li daremo mai più per scontati A presto di noi guardate ragazzi, gli uccelli sono tornati e vai, sono tornati grazie per lo spirito della taiga ora ho capito ha tutto senso adesso le zanzare hanno una gran paura degli uccelli costruite i vostri nidi, costruiteli i posti migliori sono proprio qui accanto alla nostra casa nella nostra tana qui, qui e da questa parte è il momento di cantare e di farvi ascoltare tutti il coro a squarciagola come una voce sola non vi fate spaventare, non vi possono cacciare noi vogliamo ascoltarvi, siamo qui per ammirarvi gioia, canti ed allegria, canteremo in compagnia prepariamo l'atmosfera, è arrivata primavera e per tutta la foresta è una favolosa festa uno, due, tre, quattro un vecchio amico sei, sette, otto, nove, dieci no, qui mi troverai subito tredici, quattordici, quattordici neanche qui va bene allora dove dovrei nascondermi? diciannove, venti, ventuno, ventidue, ventitre, ventiquattro, venticinque e ho finito di contare pronto o no, sto arrivando sto arrivando allora Leo, sto arrivando sto arrivando wow, questo è un posto grandioso dove nascondersi Tig dovrà cercarmi fino al tramonto oh, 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 oh Aspetta! È stato fortissimo! Facciamolo di nuovo! Certamente! Leo, comunque, dove hai trovato questo nido? Su un albero! Dove altrimenti? Ma e se questo nido appartenesse a qualcuno? Beh, sai, il nido è vuoto E se è vuoto significa che è stato abbandonato Leo, Tig, Mappa ci sta aspettando! Sì, arriviamo! Solo un secondo! Tig, adesso mettiamolo via Torniamo più tardi per un altro giro Va bene, spingiamolo da questa parte Se non vi sbrigate me ne andrò senza di voi! Mila, aspettaci! Ok, cuccioli Oggi vi racconterò una storia alquanto incredibile Quando soffia il vento forte E si increspano le onde La tempesta cresce ed infuria sempre più La spaventeremo noi Mappa, chi sta parando lassù? I corpi? Tu sei un corvo, Mila! Loro sono aquile! Calma, calma, cuccioli Non litigate Quelle sono cicogne Stanno tornando ai loro nidi dopo l'inverno Ehi ho! Ehi ho! Ehi ho! Noi torniamo a casa! Mio caro amico! È meraviglioso rivedere un vecchio amico Quando si torna finalmente a casa E lui chi è? Lo sapete? Cuccioli, voglio presentarvi Theodore Un mio vecchio amico Una cicogna Signor Theodore È stato un viaggio difficile? Beh, come dicono nella terra lontana della Cina Il viaggio verso il proprio nido di famiglia Inizia con un singolo battito d'ali Sapete una cosa, cuccioli? Vi racconterò la storia Della cicogna Oh, davvero? Sarei molto felice di sentirla anch'io Va bene, allora Tanto tempo fa Viveva un maschio di cicogna Era tutto solo? Sì, tutto solo Tutto solo nel suo gigantesco nido Ma poi la cicogna decise di trovarsi Una compagna Un giorno in alto nel cielo Proprio sotto le nuvole Vide una bellissima femmina Solo che a quanto pare Questa bellissima femmina Era la figlia del vento più forte Che non voleva diriderla con nessuno Il vento scese su di lui E spazzò via il nido della cicogna Ma la cicogna non intendeva arrendersi Costruì un nuovo nido Molto più solido di quello precedente E fu in quel momento Che il vento capì Che la cicogna Era un degno fidanzato Per sua figlia Tenace E coraggioso Da quella volta Le cicogne fanno ritorno Nei loro nidi ogni anno E le famiglie che formano Durano Per tutta la loro vita Signor Theodore Anche lei ha una compagna? Beh, una cicogna con un nido Ha tutto A proposito Venite a trovarmi E qui vicino Sulla cima della montagna Tig Ho la brutta sensazione Che il nido che abbiamo trovato Possa essere di qualcuno Purtroppo Davvero? E di chi? Oh, il nido è scomparso Che significa scomparso? Sparito completamente Magari il vento Lo ha spazzato via Nessun vento Potrebbe riuscirci Il nostro era Il nido più resistente Dell'intera taiga Oh, no, no, no La mia Theodore Arriverà da un momento all'altro Oh, non l'avete vista? Arrabbiata Lo sento Questa è la fine Non si preoccupi, signore L'aiuteremo noi Leo e io Lo ritroveremo In un battibaleno Andiamo, Tig Leo Ma dov'è finito il nido? Come faccio a saperlo? Prima era qui Strano Non può essere sparito nel nulla Non credi anche tu? Aspetta Hai sentito? Che martorata! Hai visto come è volato fuori il piccoletto? Forza Ricominciamo Forza Forza Dai Di nuovo Forza Spingiamo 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 Ehi, voi Ridateci subito il nostro nido Il vostro nido? Ehi, martore L'avete sentito? Quello a macchia e quella a strisce Sono uccelli Adesso fanno il nido Brava da non crederci Non è né il vostro né il nostro Ma il nido ha un proprietario Ridatecelo Ok, prima prendeteci se ce l'uscite Via! Ve lo stiamo chiedendo gentilmente Ridatecelo Eh, prendi questa! Altrimenti ce lo riprenderemo con le cattive! Non ci riuscirete mai! Troppo lenti! Uccellini, volate! TIG! Siamo davvero nei guai? Oh, no, no, no! È tutto qua, quello che rimane del mio nido! No, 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 cuccioli Dovreste vergognarti Non l'abbiamo buttato noi giù dall'albero Sono stati loro! Esatto, sono stati loro! Bel modo di vedere la cosa! Ma, papà, noi stavamo giocando a nascondino E a quel punto è caduto Non volevamo farlo E poi abbiamo pensato che non appartenesse a qualcuno Ci dispiace tanto Sì, ci dispiace tanto Per favore, perdonateci Degli uomini saggi direbbero che ci può essere un modo di fare sbagliato Ma mai una situazione senza speranza Ma questa è la fine! Ah, cuccioli, cuccioli Ma papendiga, noi risolveremo tutto quanto, vedrai Oh, ascoltate amici Ho una meravigliosa idea Leo, questo va bene per il nido? Per la copertura? Certo! E questi? Sono perfetti Mettili pure lì Ok, bene Spike, fa lavorare quella macchia e quella strisce Esatto! Che c'entriamo noi? Smettete di fare domande e raccogliete! Va bene Ancora uno qui Ok, e ancora un altro Perfetto Mila, ti devi fermare È già bello così Tig, chiamalo Ok Signor Cicogna È finito Venga con me a dare un'occhiata Dalle fessure entra più luce E la primavera arriverà Anch'io tornerò E felice sarò Oh, è così romantico Ehi, belli Volete fare una gara? Il primo che arriva a quel cespuglio vince! Via! Allora forza Si parte al tre Uno Due Tre Ehi, aspettate Non è giusto Il risveglio del drago Tig, non essere così noioso Partecipa alla gara Sì, Tig Superi il cedro fino alla cima e ritorno Ho cose più importanti da fare Vi aspetterò... Quaggiù Così quella striscia ha paura Ora vi faccio vedere io Tutto risolto Avanti Mila Dacci il via Ai vostri posti Pronti? Via! Zampe contro ali È interessante Leo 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 Kino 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 Hai delle ali davvero veloci Ok Vediamo chi è il primo a tornare giù Allora Tig Sembra che quello a macchie abbia trovato un amico Che non è un codardo come lo sei tu Un codardo? Io? Guarda Guarda lassù Stanno arrivando Oh Kino non è incredibile A volare in quel modo Kino è grande Kino è fantastico Non sento dire altro in questi giorni Kino di qua Kino di là E adesso anche tu Mila Leo preferisce quello a lato a Tig Ti è piaciuto? Kuba Andiamocene da qui Certo vai Che è meglio Quello a macchie non ha più bisogno di te La pelliccia non può confettere con penne e piume Si sale Sono arrivato primo Tig Kuba Dove state andando? Non abbiamo tempo Kuba e io abbiamo cose più importanti da fare Ci inventeremo qualcosa di più interessante di una stupida gara Che succede? Qualcosa lo infastidisce? Più che infastidirlo direi che l'hanno beccato Che cos'è questo? Non lo so La terra sta tremando Andiamo da Mappa Bendiga Scommetto che lui saprà che sta succedendo Dicono che già una volta Tanto tempo fa La terra abbia tremato allo stesso modo Ed ecco che era successo Il grande monte Quello ad est Era amico del vento Al monte piaceva tanto quando il vento scuoteva le cime dei suoi pini Ma un giorno il vento volò più in alto E cominciò a giocare con le nuvole Questo fece arrabbiare il monte All'improvviso il cielo divenne scuro E poi lui Lui apparve Chi? Il drago Il drago? Sì Gigantesco come una montagna E spietato come il fuoco Nessun animale poteva avere la meglio su di lui Ma allora Come lo hanno fermato? Il vento Volò vicino al drago E non da solo Si portò dietro qualche nuvola Iniziarono a girare vorticosamente E a danzargli intorno Il drago allora si calmò E ritornò Nel grande monte Le nuvole lo avvolsero in un manto bianco E il drago si addormentò Ma adesso si è risvegliato Dobbiamo trovare Tig Andiamo Ti precedo in volo Ehi! Dove state andando? Il drago si è svegliato! Dobbiamo scappare Dobbiamo scapparci Il drago si è svegliato Si è svegliato un'altra volta E io che pensavo che Leo fosse il mio migliore amico Sa solo dire Kino, facciamo una gara Kino, sei grande a volare Ah, Leo, Leo Il drago si è svegliato! Il drago si è svegliato! Ehi, voi! Quale drago? Sulla montagna! Si è svegliato! Hanno tutti paura di lui! Tutti? Tranne me Andrò lì A dare un'occhiata Vediamo questo drago Tu vieni con me Come preferisci Ci andrò da solo Così tutti potranno vedere Che sono coraggioso Quello strisce Ha perso la ragione Sta andando dritto nelle fauci del drago Martore, andiamo via! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, via! Sì, sì, via! Sì, via! Dov'è Tig? Dove può essere andato? Cuba! Dov'è Tig? La montagna? Tig è andato sulla montagna? Ma perché? Allora Dov'è questo drago? Gli farò vedere come stanno le cose E dopo che avrò finito con questo drago Vedremo che cosa avrà da dire Leo Probabilmente dirà Tig, ti prego, amico mio Giochiamo insieme E io gli dirò No, Leo Va a giocare con il tuo amico Kino Allora quello è il drago Si è svegliato Dov'è Tig? Sbrigati! Ho visto Tig! È da quella parte! Perché mi sono arrampicato qui? Tig! Leo! Siamo qui! Salta da questa parte! Tig! Sta arrivando un macigno! Tig! Sta attento! Tig! Tig! Dammi la zampa, forza! No, Leo Non mi serve il tuo aiuto Tig! Aggrappati a me! Cercherò di tirarti su! Lasciami in pace! Tig! Il macigno sta per cadere in fondo al burrone! Non mi importa! Tanto non hai bisogno di me! Leo! Perché stai... che stai facendo? Sei mio amico! Sei mio amico! Dovunque tu vada, vado anch'io! Amico? Pensavo che adesso tu fossi amico solo di Kino! Tig, che stai dicendo? Noi due siamo amici da quando siamo nati! Dovunque tu vada... Vado anch'io! Leo! È tutta colpa mia! E sono stato davvero sgarbato con Kino! Mi dispiace tanto, amico! Tig! Guarda qua! Wow! Wow! Guarda qua! Leo! È tutto tranquillo adesso! Tu credi che significhi che il drago si è addormentato? Sì! Ora dobbiamo capire come andarcene da qui! Resistete, amici! Ho chiamato i rinforzi! Arrampicatevi! E poi Leo è saltato accanto a me e ha detto Dovunque tu vada, vado anch'io! E lì ho capito che mi sbagliavo! E poi il vento e le nuvole! E il drago si è riaddormentato! Sì! Ma Papendiga, perché il drago si è riaddormentato? Credo, cuccioli, che sia perché Tig è riuscito ad avere la meglio su di lui! Cosa? Il drago? Veramente non l'ho neanche visto! E vai! Tig è il domatore di draghi! Chi? Io? Davvero? Beh... Sì, in effetti! Ehi! Domatore di draghi! È ora di tornare a casa! Kino! Passa di qua domani! Conosco un gioco molto divertente! Possiamo giocarci tutti insieme? Certo! Giocheremo al drago! No! Ha tutto, ma non al drago! Andiamo, Leo! Giuro che non ho avuto paura neanche un po'! E se mai dovessi incontrare quel drago? Ah! Ognuno di noi ha un drago che dorme in fondo all'anima! Ma solo tu, tu solo puoi avere la meglio su di lui!